Musica Vieni a salvarmi Signore vieni presto e mi aiuto Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come erano in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, Amen Te agradezco, Signore, per tutto lo che lo ha dato, la salute per tutti Padre nostro che stai nel cielo, santificato sia il suo nome Venga a nostro suo reino, haga, Signore, sua volontà sia nel cielo come nella terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurra in tentazione Ma liberaci dal male Padre nostro che stai nel cielo, santificato sia il suo nome Venga a nostro segno del tuo reino Haga, signore, sua volontà sia nel cielo come nella terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurra in tentazione E non ci indurra in tentazione Ma liberaci dal male Padre nostro che stai nel cielo, santificato sia il suo nome Venga a nostro segno del tuo reino Signore, sua volontà sia nel cielo come nella terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurra in tentazione Ma liberaci dal male Amo Voglio ringraziare per il cenacolo che abbiamo fatto Con le persone di Arezzo Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga al tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurra in tentazione Ma liberaci dal male Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga al tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurra in tentazione Ma liberaci dal male Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga al tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurra in tentazione Ma liberaci dal male Signore ti ringrazio per le testimonianze E le catechesi che ho sentito oggi Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga al tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurra in tentazione E non ci indurra in tentazione Ma liberaci dal male Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga al tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurra in tentazione Ma liberaci dal male Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga al tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurra in tentazione Ma liberaci dal male Grazie Signore per la bella messa E l'omelia di questa mattina Con la testimonianza della vocazione Del sacerdote che ha celebrato E grazie anche per i passi in avanti Con la via Crucis sul smartphone Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga al tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo e così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurra in tentazione Ma liberaci dal male Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga al tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo e così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano Rimetti a noi i nostri debiti Come noi li rimettiamo ai nostri debitori Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli Amen Il Signore sia con voi Con il tuo Spirito Vi benedica di ogni potente Padre e Figlio e Spirito Santo Amen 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 Grazie a tutti